O Romani, voi offriste al mondo intero uno spettacolo sublime. Il vostro immenso ordinato corteo dava immagine delle antiche pompe che qui si formavano nel Tempio del Dio Massimo e accompagnavano per il clivio capitolino le statue insigni collocate sui carri. Ogni via dove tanta forza e tanta dignità passavano era una via sacra. E voi accompagnavate, retta sul carro invisibile, la statue ideale della nostra grande madre. Benedette le madri Romani, eh! Io vidi ieri, nella processione dell'offerta solenne, portare sulle braccia i loro figli. Benedette quelle che già mostravano sulle loro fronti il coraggio devoto, la luce del sacrificio silenzioso, il segno della dedizione a un amore più vasto che l'amore materno. Fu veramente un sublime spettacolo. Però la nostra vigilia non è finita. Non cessiamo di vegliare. Non ci lasciamo né illudere né sorprendere. Io vi dico che l'infesta banda non disarma. Non ve' più bisogno di parole incitatrici. Già che anche le pietre gridano. Già che il popolo di Roma, per le lapidazioni necessarie, era pronto a strappare le selci dai suoi selciati dove scalpitano i cavalli, che invece di essere già all'avanguardia sulle vie romane dell'Istria, sono umiliati nell'onda di difendere i covi delle bestie malefiche, le case dei traditori, il cui tanto male accumulato adipe trasuda la paura, la paura bestiale. Come dovevano essere afflitti i vostri giovani soldati e di qual disciplina, di quale abnegazione davano essi prova, proteggendo contro la giusta ira popolare coloro che li denigrano, che li calunniano, che tentano di avvilirli davanti ai fratelli e davanti ai nemici. «Gridiamo! Viva l'esercito! È il bel grido dell'ora!» Fra le tante vigliaccherie commesse dalla canaglia giolittesca, questa è la più laida, la denigrazione implacabile delle nostre armi, della difesa nazionale. Fino a ieri, costoro, hanno potuto impunemente seminare la sfiducia, il sospetto e il disprezzo contro i nostri soldati, contro i belli, i buoni, i forti, i generosi, gli impetuosi nostri soldati, contro il fiore del popolo, contro i sicuri eroi di domani. Con che cuore inastavano essi le baionette a respingere il popolo che non voleva se non vendicarli? Per fraterna pietà della loro tristezza, per carità della loro umiliazione immeritata, non li costringiamo a troppe dure prove. Rinunziamo, oggi, a ogni violenza. Attendiamo. Facciamo ancora una vigilia. L'altrieri, mentre uscivo, dall'aver visitato il presidente del Consiglio, tuttavia in carica, rimasto in carica per la fortuna nostra, per la salute pubblica, a scorno dei lurchi e dei punturi, quanta speranza, qual limpido ordore io lessi negli occhi dei giovani soldati a guardia. Un ufficiale in verde, gentile e ardito, come doveva essere Goffredo Mameli, si avanzò, e in silenzio mi offerse due fiori e una foglia. Una foglia verde, un fiore bianco, un fiore rosso. Mai, gesto, ebbe più di grazia, più di semplice grandezza. Il cuore mi balzò, di gioia e di gratitudine. Io osserverò quei fiori, come il più prezioso dei pegni. Li serverò per me e per voi, per la poesia e per il popolo d'Italia. Verde, bianco e rosso, triplice splendore della primavera nostra. Agitate tutte le bandiere al vento, agitatele e gridate, viva l'esercito, viva l'esercito della più grande Italia, viva l'esercito della liberazione. In quest'ora, 45 anni fa, i mille si partivano da calatafimi e spugnata ed eternata nei tempi dei tempi con loro sangue, che oggi ribolle come quel dei protomartiri. Si partivano, ebri di bella morte, verso Palermo. Diceva l'ordine del giorno, letto alle compagnie garibaldine, prima della marcia. Soldati della libertà italiana, con compagni come voi, io posso tentare ogni cosa. Oh, miei compagni ammirabili, ogni buon cittadino è oggi un soldato della libertà italiana. E per voi e con voi abbiamo vinto, con voi e per voi abbiamo sgominato i traditori. Udite, udite, il delitto di tradimento fu dichiarato, dimostrato, denunziato. I nomi infami sono conosciuti, la punizione è necessaria. Non vi lasciate illudere, non vi lasciate ingannare, non vi lasciate impietosire. Talmandra non ha rimorsi, non ha pentimenti, non ha pudori. Chi potrà mai distogliere dal gusto e dall'abitudine del brago e del truogolo, l'animale che vi si rivolta e vi si sazia? Il 20 maggio e l'assemblea solenne della nostra unità non deve essere tollerata la presenza impudente di coloro che per mesi e mesi hanno trattato col nemico il baratto dell'Italia. Non bisogna permettere che pagliacci camuffati della casacca tricolore vengano essi a bociare il santo nome con le loro strozze immonde. Fate la vostra lista di proscrizione senza pietà. Voi ne avete il diritto, voi ne avete anzi il dovere civico. Chi ha salvato l'Italia in questi giorni d'oscuramento se non voi, se non il popolo schietto, se non il popolo profondo? Ricordatevene, vostro non possono sottrarsi al castigo se non con la fuga. Ebbene sì, lasciamo rifuggire. Questa è la sola indulgenza che ce l'ecita. Anche stamani, taluno, non era forse intento a rammendarle trame che il grosso ragno alemanno aveva osato intessere tra i freschi loseti pinciani d'una villa ormai destinata alla confisca. Noi non abbiamo creduto neppure per un attimo che un ministero formato dal signor Bülow potesse avere l'approvazione dirò anzi la complicità del re. Sarebbero piombati sulla patria giorni assai più foschi di quelli che seguirono l'armistizio di Salasco. Il re d'Italia ha riudito nel suo gran cuore l'ammonimento di Camillo Cavour. L'ora suprema per la monarchia Sabauda è sonata. Sì, è sonata nell'altissimo cielo, nel cielo che pende o romani sul vostro pantheon, che sta o romani su questo eterno campidoglio. Aprì alle nostre virtù le porte dei domini futuri. Li cantò un poeta italiano quando egli assunto dalla morte furè nel mare. Questo gli grida oggi non il poeta solitario ma l'intero popolo consapevole e pronto. Romani italiani fieghiamo tutte le nostre bandiere, veliamo in fede, attendiamo in fermezza. Qui dove la plebe tenne i suoi concili nell'area, dove ogni ampliamento dell'impero ebbe la sua consacrazione ufficiale, dove i consoli procedevano alla leva e al giuramento militare. Qui dove i magistrati partirono a capitanare gli eserciti, a dominare le province, qui dove Germanico elevò presso il tempio della fede i trofei delle sue vittorie sui germani, dove Ottaviano trionfante confermò la sommessione di tutto il bacino mediterraneo a Roma. Da questa meta ad ogni trionfo offriamo noi stessi alla patria, celebriamo il sacrificio volontario, prendiamo il presagio e l'augurio, gridiamo viva la nostra guerra, viva Roma, viva l'Italia, viva l'esercito, viva l'armata navale, viva il re, gloria e vittoria. Ogni viva il popolo unanime risponde con un'immensa acclamazione dalle scalinate, dalla piazza, dalle vie, essendo recata sulla linghiera la spada di Nino Vixio, l'oratore la prende, la mostra al popolo, la snuda e soggiunge questa spada di Nino Vixio, secondo dei mille, primo fra tutti i combattenti, sempre questa bella spada che un donatore, erede di Prodi, offre al Campidoglio. O Romani è un pegno terribile. Vedetelo a cavallo, fuori di porta San Pancrazio, il ferreo legionario dell'assedio che tiene abbrancato alla strozza il capitano nemico e lo trascina come preda in mezzo al suo battaglione, a gran voce intimando la resa e solo, egli solo, fa prigionieri trecento uomini. Pranche Aquilina, anima, battuta il conio dei vostri orazzi, temerità di corsare ligure, uso all'abordaggio e all'arembaggio, nato eroe come si nasce principe, esemplare italiano agli italiani che s'armano. io mardisco di baciare per voi su questa lama i nomi incisi delle vittorie. Una nuova immensa clamazione sale nell'aria accesa dal tramonto. Il grido guarda supera ogni altro clamore. Sonate la campana a stormo. Oggi il campidoglio è vostro, come quando il popolo se ne fece padrone o re otto secoli e vi istituì il suo parlamento. Oh romani, è questo il vero parlamento. Qui, oggi, da voi, si delibera e si bandisce la guerra. Sonate la campana. Compagni, non è più tempo di parlare ma di fare. Non è più tempo di concioni ma di azioni, di azioni romane. Se considerato è come crimine l'incitare alla violenza i cittadini, io mi vanterò di questo crimine e lo prenderò sopra di me solo. Se invece di allarmi io potessi armi gettare ai risoluti, non esiterei né mi parrebbe di averne rimordimento. Ogni eccesso della forza è lecito se vale ad impedire che la patria si perda. Voi dovete impedire che un pugno di ruffiani e di frodatori riesca ad imbrattare e a perdere l'Italia. Tutte le azioni necessarie assolve la legge di Roma. Ascoltatemi, intendetemi, il tradimento è oggi manifesto. non ne respiriamo soltanto l'orribile odore ma ne sentiamo già tutto il peso proprioso. Il tradimento si compie in Roma nella città dell'anima e la città di vita. Nella Roma vostra si tenta di strangolare la patria con un capestro prussiano maneggiato da quel vecchio boia labbrone e cui calcagna di fuggiasco sanno la via di Berlino. In Roma si compie l'assassinio e se io sono il primo a gridarlo e se io sono il solo di questo coraggio voi mi terrete conto domani. Udite udite noi siamo sul punto di essere venduti come una grezza infetta sulla nostra dignità umana sulla dignità di ognuno sulla fronte di ognuno sulla mia sulla vostra su quello dei vostri figli su quella dei non nati sta la minaccia ad un marchio servile. chiamarsi italiano sarà nome di rossore nome da nascondere nome da averne bruciate le labbra questo vuol fare di noi il mestatore di dronero giolitti mestatore intruglio ceno contro il quale un gentiluomo di chiarissimo sangue romano onorato caetani forre molt'anni scoccò un epigramma crudele questo vuol fare di noi quell'altro ansimante leccatore di sudici piedi prussiani che abita qui presso contro il quale la lapidazione e l'arsione subito deliberate e attuate sarebbero assai lieve castigo questo di noi vuol fare la loro seguace canaglia questo non faranno voi me ne state malevadori romani giuriamo giurate che non plevarranno il vostro sangue grida la vostra ribellione rugge finalmente voi vi ricordate della vostra origine la storia vostra si fece forse nelle botteghe dei rigattieri e dei senza aiuoli le bilance della vostra giustizia crollavano forse dalla banda o era posto un tozzo da maciullare un osso da rodere il vostro campidoglio era forse un banco di barattatori e di truffardi la gloria vi s'affacendava e ci angottava da rivendugliola non ossi non tozzi non cenci non baratti non truffe basta rovesciate i banchi spezzate le false bilance stanotte su di noi pesa il fato romano stanotte su di noi pesa la legge romana accettiamo il fato accettiamo la legge imponiamo il fato imponiamo la legge le nostre sorti non si misurano con la spanna del merciaio ma con la spada lunga però col bastone e col ceffone con la pedata e col pugno si misurano i manutengoli e i mezzani i leccapiatti e leccazampe dell'ex canzeliere tedesco che sopra un colle equilite fa il grosso giove trasformandosi a volta a volta in bue tenero e in pioggia d'oro codesto servito rame di bassa mano teme i colpi a paura delle busse a spavento del castigo corporale io ve li raccomando vorrei poter dire io ve li consegno i più maneschi di voi saranno della città e della salute pubblica benemeritissimi formatevi in drappelli formatevi in pattuglie civiche fate la ronda ponetevi alla posta per catturarli non una folla urlante ma siate una milizia vigilante questo vi chiedo questo è necessario è necessario che non sia consumato in Roma l'assassinio della patria voi me ne state malevadori o romani viva Roma vendicatrice ma viva viva l'assassinio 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 l'assassinio